2 sere al Teatro Verdi di Maniago, e Maniago è a 10 km da Sequalzo, dove io molti anni fa ho fatto il servizio militare. Noi stavamo qua dentro questa caserma. Si sono consumate tragedie, ma sono nate anche delle amicizie, inutile negarlo. Poi insomma, in fondo non era così brutto il posto, fuori. Allora, questo è la piazzale dove facevamo la dunata, le marce. Là ci sono le camerate, lì si entrava. Giorni e notti di sofferenza, insomma si fa per dire, poi non era tutta sta sofferenza, però ai tempi pesava. Questa era la mensa, a volte potevi essere di corvée, per cui dovevi lavare le pentole, certi pentoloni talmente grandi dovevi entrarci dentro. Mi ricordo che si faceva la fila in ordine, però alcuni vecchi, alcuni nonni passavano, dicevano congedo e passavano. Vabbè. Questa era l'infermeria, qua si veniva a marcare visita per cercare di... E poi ci hanno fatto la puntura, quella... C'era della gente che sveniva con questa puntura, era diventata una... Questo era lo spaccio. Io mi ricordo la prima sera che sono arrivato, che ci hanno fatto venire qua e c'erano i nonni impazziti che urlavano come pazzi, perché siccome eravamo arrivati noi, le spine, questi erano impazziti ma gli mancavano ancora 4 mesi, ma già facevano come se stessero andando via il giorno dopo. Un inferno, cioè, urlavano, era una scena meravigliosa. Là in fondo c'erano le autorimesse, dove c'erano i camion e le jeep, le AR. Avevo la mia AR 885, dovevo tenerla pulita, dovevo fare il pieno, dovevo tenerla sempre in ordine, perché se no venivo punito. Io non sono mai stato punito, perché io la macchina fin da quei tempi l'ho sempre tenuta nella massima considerazione. Chiaro? Quanti amici, alcuni rimasti anche, Contini, Di Sabato, Mazzacua, e poi un sacco di altri nomi che mi ricordo, Lombardo, Virga, Licata, Corcella, Porcu, Daniele Porcu. Ciao amici. Ecco, ma la vera novità, se avessimo fatto il militare adesso, è che ci sarebbero loro, artigliere. Squadra a te. Sono felice di aver conosciuto queste 2 artigliere. Riposo. Sarebbe stato molto bello avere delle artigliere a quei tempi e non solo una massa di artiglieri zozzoni, invadenti, ubriachi.